Una sola vittoria in casa, tanto più vecchia di un mese, è l'altra faccia della medaglia della Virtus Francavilla che in trasferta ha raccolto le ultime due vittorie di fila interrotte dalla sconfitta di sabato subita dal Rende. Gara che appare equilibrata se alla conclusione pericolosa di Sarao, respinta in maniera pregevole da Savelloni, i calabresi rispondono con un colpo di testa di vivacqua, fuori misura e poco altro. L'episodio che cambia il corso della partita è rappresentato dal fallo di Sirri su vivacqua che costa il rigore ed il secondo giallo per il calciatore Virtusino. Dal dischetto realizza Minelli. Il pareggio di Fonoruncio ad inizio ripresa illude la squadra di Zavettieri perché l'inferiorità numerica viene solo mascherata dal colpo di testa di Anastasi, l'azione era stata comunque considerata irregolare dall'arbitro. Il Rende trova spazi ampi per arrivare dalle parti di Turrin ma asciupa con vivacqua colpo di testa da posizione centrale spedita al lato. Caporale lancia un primo segnale del pomeriggio da dimenticare rischiando l'autogol nel tentativo di anticipare Rossini, poi Vedroliac dall'altra parte non sfrutta il contropiede scegliendo la soluzione personale alta sulla traversa. L'errore di Caporale che si fa rubare palla da Giannotti e Marchiano perché da lì nasce il raddoppio calabrese. Lo stesso Caporale chiude in malo modo la sua gara con il rosso diretto che lascia la Virtus in 9 anche se Savelloni deve comunque non abbassare la guardia su questa punizione di Lugo Martinez mentre Viteritti grazie alla squadra di Zavettieri in più nel recupero sciupando la palla del possibile 3 a 1.